10, 5, 4, 3, 2, 1, via, accenno destro, lungo, vai, 50, tosso dritto, 30, e attenzione, destra 3 chiude, vai veloce, 20, sinistra 3 due tempi, chiude poco al secondo e vai, 20, destra 4 meno vai, 40, e occhio, sinistra 3 meno veloce. Per destra 4 con dosso, 50, bravo, 50, destra 5 lunga, continua lunga, e alle piante, chiude 4 meno, tieni, in attenzione, sinistra 3, chiude 3, lunga vai, 3 lunga vai, per destra 6, 30 vai, tossetto sinistro, 20, occhio tossetto, destra 3 lunga, chiude poco, sì, 20, destra 4 meno, tieni, bravo, subito, sinistra 3 meno, in, destra 3, si poco, chiude, vai, 150, lineare, con dosso dritto, e destra 3 lunga chiude, 20, lunga chiude, 20, occhio, vai, sinistra 3 meno, chiude 2, 50, 50, Tossetto destro lungo, 60, sfiora destra 5, 70, e destra 4, lunga lunga, chiude 3, veloce, è veloce, chiude 3, veloce, vai, 20, vai, sinistra 2, gira, lunga chiude, deciso, per, ritardo a poco, destra 3 meno, chiude, per, destra 5, lunga, tieni, vai, in, sinistra 4, con dosso, e destra 3 meno, lunga, subito, sinistra 2, bravo, sinistra 2, per, destra 3, lunga, occhio, diventa 2 più, subito, sinistra 3 meno, lunga, e ritardo a poco, occhio, destra 3, chiude, 30, vai, sinistra 4, lunga, tieni, in, destra 3 più, 100, deciso, giù, 100, bravo, dosso dritto, sfiora destra, 40, tieni, sinistra 6, in, destra 3 più, lunga, tieni, in, sinistra 2, sporca, deciso, 2, sporca, per, destra 4, vai, indosso, dritto, scende, per, occhio, destra 3 meno, lunga, subito, 3 meno, lunga, subito, sinistra 2, lunga, lunga, avre, 50, bene, accenno sinistro, 50, accenno destro, con dosso, e sinistra 4 meno, subito, piano, destra, 0, chiude, 0, chiude, meno 1, sinistra 3 meno, lunga, chiude, in, destra 3, chiude, 2, subito, sinistra 1, sporca, gira, 50, ritardo, destra 3 lunga, esci fango, 20, tieni, sinistra, e occhio, destra 3 meno, chiude, 50, 3 meno, chiude, e vai, giù, 50, ritardo, sinistra 1, gira molto lunga, esci sforco, 70, accenno destro, tossato lungo, 100, alla pianta, destra 4 meno, per, occhio, destra 3 meno, chiude, e subito, sinistra 4 meno, 4 meno, per, destra 6, diventa 6 e vai, 40, sinistra 5 tossata, frena, destra 3 meno, lunga, chiude 1, occhio, chiude 1, in sinistra 1, lunga lunga, chiude poco, chiude poco, 40, e tossetto, destra 3, diventa 3 lunga, a cartello, chiude 3 meno, spigolo no, spigolo no, per al muro, sinistra 2 chiude, in occhio, destra 2 chiude, subito, sinistra 3, diventa 3, bravo, per, destra 4, e attenzione, Shikan, ingresso a destra, meno 1, bene, Livio, destra 0, sale, sinistra 0, destra, sinistra 0, per, destra 0, 20, vai, bravissimo, destra 3, lunga lunga, 20, allo specchio, ritardo a poco, destra 1, sale, 100, bene, bravo, così, 100, sinistra 6, 50 vai, occhio, tossetto destro, 40, dosso dritto, per, ridardo a poco, destra 3, lunga, sporca, 50, lunga, sporca, 50, ridardo a poco, sinistra 2, lunga e gira, 50, ridardo, destra 3, meno sale, 20, tossetto dritto, 70, bravo, 70, occhio, sinistra 2, gira 1, sporca, per, destra 3, lunga, chiude 2, chiude 2, 30, sinistra 3, meno apri, e vai, 50, sinistra 3, lunga, in, ritardo a poco, destra 4, lunga, chiude 3, esci dosso, in destra 4, bravissimo, ritardo a sinistra, 3, lunga, 100, deciso, occhio, destra 4, meno, lunga, lunga, chiude 3, vai, 100, vai, 100, destra 6, minutini, e frena, sinistra 3, meno, lunga gira, 20, lunga gira, bravo, 20, a rovescio destra 6, 30, dosso dritto, 200, sconnesso, continua, e occhio, sinistra 3, 70, alla zebra, occhio, destra 1, gira e chiude, in sinistra 2, lunga, chiude 1, gira, esci sporco, 100, meno 1, ritardo a poco, destra 4, meno lunga, 100, bravo, 100, tieni sinistra 6, per destra 4, vai, 70, deciso, ritardo a poco, destra 3, meno chiude, 3, meno chiude, in sinistra 4, lunga, lunga, diventa 3, tieni, per destra 3, meno meno si, 3, tieni, destra 3, meno meno si, 30, sinistra 4, per destra 3, lunga, chiude 2, in sinistra 2, lunga gira, occhio, 100, vai, lineare, apri, ritardo a poco, deciso, destra 4, meno lunga, 50, vai, 50, sinistra 3, al ponte diventa 2, diventa 2, 7,13, 1 in meno, bravo, avevamo guadagnato di più, però, alla fine ho perso, no, sempre sull'unus grazie a tutti per vertuku. Grazie a tutti. Grazie a tutti.